Amore, a volte dimentico la richiesta della mia anima. Metto a zittire o creo rumore, dimenticando l'amore incondizionato che il Divino ha per noi e che ci mostra, ci suggerisce, ci insegna e a cui, da instancabile maestro, prova ad educarci. L'amore, quello senza morte, eterno, privo di confini spazio-temporali, un sentimento che è un'energia, una vibrazione, solo da pulsare, solo da respirare. Questo mi chiede, il vero nutrimento, la sana cura, la linfa che mantiene vivi e che ci fa ricordare chi siamo, esseri di luce umani, terreni e celesti, umili e nobili, semi da far germogliare. A questo mi sento chiamata. Ed ecco che torna quel vortice tempestoso e buono, un amore che sento profondo ed ampio, leggero ed incondizionato, armonioso e svincolato, una dolce e focosa nota che suona per me, per te, per noi, per tutto. E già, mi accorgo che a volte dimentico di questo regno a cui appartengo. La paura mi travolge, i timori mi disorientano. La fiducia vacilla e in quel prezioso cadere, fatto di rabbia, frustrazione, inquietudine, isolamento, la sosta, la preghiera, l'invocazione, il sacro silenzio mi salva. Amarsi, amare, sentirsi ed essere amati. L'amore è in tutti e per tutti, ovunque. Questo torno ad osservare in modo limpido quando apro gli occhi e spalanco le porte del cuore, consentendomi di vivere la potenza e la bellezza dell'abbondanza, disponibile e fruibile ad ogni respiro cardiaco. Una spirale contagiosa che sazia e disseta, colmando chi sceglie di oro e diamanti. E allora mi affido, sì, mi affido, concedendomi allo stupore dei miracoli che accadono ogni giorno, riconoscendo la magia che consegue al trasmutare delle mie tenere fragilità che, come un padre ed una madre, mi conducono e sapientemente guidano a riconoscere la mia essenza e ad arrendermi ad essa, che mi unisce a Dio. Crederci, credere, sempre grata alla vita, inchinandomi davanti alle infinite possibilità che dona per rendermi saggia. Una stella